Non c'è una cosa, riesco a fare più spettatori con i maschili piuttosto con quelle femminine Ma io voglio femmine, voglio femmine, voglio le fighe, porca puttana Voglio le donne, porca miseria Dai, c'è lì, mi hai regalato a me, c'è lì Stacca, stacca Alessandro, andai a trasi, sta in bicicletta che è giù